Ragazze, un saluto grande, sono Carol. Sta piovendo? No, lo so. Avete litigato con le vostre amiche. Oh, il colpito in classe non è andato tanto bene, vero? Ai. Bene, ora vi darò la soluzione per farvi tornare di buon umore. Un nuovo tutorial di Soiluna DIY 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 DIY. Questa volta faremo una collana multicolore, molto facile e soprattutto super bella. Questo è quello che dovete fare. Vi servono una bomboletta spray di colore acrilico, delle perline, una rondella da ferramenta, un cartone spesso, filo di cotone, filo di cotone cerato colorato, forbici, colla vinilica. Fase 1 Utilizzate un telo di plastica per coprire il piano di lavoro. Colorate la rondella con la bomboletta spray. Vi consigliamo di farlo all'aperto. Sì, sì. Lasciate asciugare e colorate l'altro lato. Fase 2 Prendete il filo di cotone e arrotolatelo intorno al cartoncino creando un anello. Sfilate l'anello dal cartoncino e legatelo insieme con un altro pezzo di filo. Tagliate l'anello con le forbici. Legate insieme i fili. Fermateli con un nodo. Tagliate il filo restante. E date un punto di colla vinilica sui nodi. Fase 3 Tagliate un pezzo di filo di cotone cerato. E fissatelo nella rondella con un nodo a bocca di lupo. Poi infilate una perlina. Bloccatela con un nodo. E con un altro nodo chiudete la collana. Fase 4 Attaccate il pendaglio alla rondella e tagliate i fili restanti. Vi ho strappato un sorriso, vero? Bene, spero di sì. E adesso che sapete come si fanno, potete utilizzare rondelle di vari colori e aggiungere anche i colori che vi piacciono di più. Un abbraccio molto ma molto grande amiche e al prossimo tutorial. Soy Luna, DIY, do it yourself!